Gigi qua sbagliamo dico io che qua la sbagliamo parolo grande coglione non guarda non guarda chi è questo? chi cazzo è questo? chi è Royce? chi cazzo sei? io sono giocatore italiano così bisognerebbe buttarci io sono giocatore io sono giocatore io sì infatti ti ha regalato un rigore col gol di Bonucci che ci ha portato fino a qua è Gigi che ci deve fare il regalo Gigi che deve ancora parare Gigi deve farlo Gigi Gigi deve farlo ma parola segna Buon tempo segna Buon tempo ancora parita guarda Hermiano guarda guarda nooo che parola che è stato venuto che cazzo ecco cazzo contro la felcia e finirà contro l'Islande non è facile sognare nooo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.